L'anello reale? Allora era davvero il principe quello che ho cacciato fuori? Hai cacciato fuori il principe? Ora le prenderà, ora le prenderà Solo se dovesse tornare vivo al castello Mascalzone, cavallia, prendi questo E questo, e questo, e questo, avanti Bel colpo, signore Altezza, vostro padre non vivrà ancora per molto E desidera vedervi subito Oh, sarà meglio chiamare il principe Lui deve vederlo Voi siete il principe Oh, beh, è un po' che volevo parlarvi di questo argomento Altezza, il re gravemente avvala Gli spiegherò ogni cosa Il re capirà di certo Figlio mio Oh, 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 beh, io veramente non so Avvicinati Figlio mio Ma... Dal giorno in cui sei nato Ho cercato di prepararti a questo momento Io tra poco non ci sarò più E tu diventerai re Devi promettermi Che governerai questo regno Con il cuore Con giustizia E con saggezza Lo prometto Lo prometto